Un poker per cancellare gli schiaffi di Iesi. Alla fine la Civitanovese torna a sorridere dopo una settimana difficile seguita al derby del Carotti. Ma il 4-1 finale è arrivato dopo un avvio da brividi. Stavolta è la squadra di Meco Monaco a fare il pieno di reti in un tempo solo, il secondo, dopo un primo segnato da un errore dal dischetto e poi dalla rete della Miternina a pochi secondi dall'intervallo, che ha fatto agitare i fantasmi sul cielo del comunale. L'avvio di gara non regala particolari emozioni. Al quarto un diagonale dalla destra di Gizzi, Silvestri respinge corto, Cossu è lesto a spazzare. All'undicesimo bravissimo Di Fabio in uscita ad anticipare gli attaccanti rossoblu su cross di Massacesi. Al quarto d'ora Di Paolo lancia torbidone, Aquino è provvidenziale. 5 minuti più tardi corner di Degano sul secondo palo, Aquino di testa scheggia la traversa. Al 41esimo Mioni per Amodeo atterrato da Mariani, l'arbitro Rillo non ha dubbi, il bomber del torneo dal dischetto la spedisce nell'Adriatico. Poco dopo Degano calcia a botta sicura su assist di Amodeo, Di Fabio è miracoloso. 2 gol sbagliati, gol subito, Petrone su assist di Torbidone porta avanti la Miternina. Meco Monaco probabilmente fa tremare i muri dello spogliatoio e in campo torna una Civitanovese ancora più determinata. Un solo minuto e Amodeo su cross di Ruzier batte Di Fabio. Altri 3 minuti e arriva il sorpasso. Amodeo serve Degano messo giù da Scordella. Altro rigore, ma stavolta il bomber non sbaglia. Per lui fanno 13 reti in 14 gare con 4 penalty. La Civitanovese non si ferma. Al 20esimo una girata al volo di Pintori timbra la traversa. Poco dopo arriva Amodeo, veste nuovamente i panni di assist man. Degano scaglia il diagonale che buca ancora Di Fabio. Al minuto 36 Mariani tocca di mano su una conclusione di Degano, terzo rigore di giornata per i rossoblù, stavolta tocca a Mengali che sigilla il risultato sul 4-1. Nel finale c'è tempo per un incrocio dei pali colpito da Margarita. Alla fine il comunale fa festa tributando applausi e cori alla squadra e al presidente Patitucci. Domenica prossima derby a Fermo con i Canarini.